Strat for March è un brano di John Higgins, compositore, arrangiatore ed editore statunitense, che ha iniziato il suo cammino nel campo della musica come studente arrangiatore per la University o Michigambello, sotto la guida del maestro William Revelli. Higgins è conosciuto per le sue numerose composizioni per giovani musicisti, ed i nostri giovani interpreti vi delizieranno Strat for March. Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.